Molte persone hanno il dubbio sulla radice dei propri sintomi cronici che vanno avanti da anni. Questo video voglio essere chiaro il più possibile su cosa veramente succede nei sintomi cronici, nella maggior parte dei sintomi cronici. In base agli studi che abbiamo, più dell'80% dei sintomi cronici è di natura nociplastica o psicosomatica. Ovviamente da questa parte, quella tua, dove stai guardando questo video, ci saranno dei dubbi che ti tengono ancorato o ancorata nella tua situazione odierna, soffrendo di ansia, depressione, tristezza e quindi sintomi cronici fisici. Voglio chiarire una volta per tutte, rispondendoti quindi alla tua domanda o alle vostre domande che mi fate spesso anche privatamente sui miei social, dicendo: io non sono sicuro che ho una problematica fisica, io non sono sicuro che, anche conoscendo che potrei avere una problematica psicosomatica, come uscirne. In questo video, se lo guardi fino alla fine, hai una situazione chiara su quello che devi fare, quali sono i passi che ti hanno portato fino alla situazione di oggi e come uscirne. Quindi guarda il video fino alla fine, perché ti darà una grande mano, e questa sera stesso i tuoi sintomi, se hai capito, se hai internalizzato queste informazioni, hai capito queste informazioni fino all'ultimo, il tuo comportamento cambierà, i tuoi pensieri cambieranno. Cambiando i pensieri, cambiando i comportamenti, i tuoi sintomi cambieranno. Non possiamo aspettare che i sintomi cambiano prima di non aver internalizzato questa informazione che ti dico. Chi sono io per dirti questo? Io sono il dottor Alessio Veneziano, sono un fisioterapista e da 3 anni aiuto persone che soffrono di dolori persistenti, cronici, nociplastici o psicosomatici, che è la stessa cosa, a ritornare a una vita normale. Io e il mio team usiamo un approccio multidisciplinare, psicologico-fisico, quindi mente e corpo, per aiutare queste persone da rimanere bloccati a casa con la paura che la loro problematica non andrà mai via, al riprendersi in mano la propria vita e fare le cose in modo normale come dovevano farle da sempre, ma la loro, diciamo, condizione li ha bloccati. Ci sono varie cose che ti possono aver bloccato oggi, vediamole una per una e te le faccio vedere attraverso questa lavagna. Non guardare sparso in tutta la lavagna, seguimi dove ti porto io, perché se segui il mio percorso è molto più facile. Quindi partiamo dall'inizio, come sei arrivato o arrivata al tuo problema. Tutto parte, stiamo parlando di problematiche nociplastiche, ok? Problematiche di mente e corpo, e ti spiegherò come fai ad arrivare a capire se sei in quella situazione. Il corpo inizia così, cioè i sintomi iniziano così. Iniziano dalla mente, ok? Qui ancora non sono arrivati i sintomi, iniziamo da questa parte. La mente, ok, produce una sorta di pensieri, ok? Pensieri e comportamenti che hanno delle emozioni, ok? Pensieri e comportamenti vanno in emozione. L'emozione non può arrivare prima se non arriva un pensiero, ok? O comunque un qualcosa di cognitivo. Il cognitivo arriva, questo può arrivare da quando siamo nati, e produce emozioni. Certe emozioni vanno ad accumularsi dentro il nostro corpo, il nostro vulcano, questo è il nostro serbatoio. E ovviamente a 0 anni siamo qua, e dopo un po' di tempo iniziamo, in base alla nostra personalità, che viene fatta man mano che noi cresciamo, personalità o caratteristiche della personalità, man mano che noi cresciamo da 0 a 7-8 anni, ok, iniziamo ad assorbire tutto quello che i nostri genitori o l'ambiente esterno ci ha insegnato. Iniziamo a assorbirlo, fin quando non arriviamo a un momento in cui questi comportamenti, ok, possono essere diventati proprio delle personalità. Ci sono delle personalità particolari, ok? Personalità che sono un po' ansiose, non neanche un po', ansiose, perfezioniste, con bassa autostima,
che si autocriticano, quindi si portano una marea di pressione addosso. Io ho avuto queste caratteristiche e le ho ancora, non tutte, la maggior parte diciamo ci ho lavorato molto, ci sto lavorando. Queste caratteristiche della personalità vanno a portarci una marea di pressione addosso. Se questa pressione arriva, quindi reprimiamo una marea di emozioni, andiamo ad un livello molto alto, ok? Dove queste emozioni, questa pressione addosso, questa somatizzazione di emozioni, che non vengono espresse normalmente, non vengono processate, e qui possono essere successe varie cose in questa vita, magari adesso tu hai 40 anni e hai avuto questa espressione di queste emozioni, ok? E represse, ovviamente sono inconsce. Vai quindi ad avere dei sintomi. Qua ci potrebbe essere stato un evento scatenante, che io chiamo trigger. Il trigger può essere un evento come il Covid, un lutto, un cambio di attività, magari lavorativa, oppure una relazione che è andata a finire. Qua tutto è uscito, i sintomi iniziano a sentirsi nel corpo, i sintomi corporei, quindi siamo al 2, abbiamo iniziato dall'1, quindi dalla mente. I sintomi corporei, quindi il body, il corpo, inizia a esprimere quello che non siamo riusciti dalla mente. Quindi potresti iniziare a sentire dolori alla schiena, oppure cervicalgia, oppure emicrania, oppure dolori diffusi in tutto il corpo, ok? Questi dolori diffusi arriviamo a sentirli per un bel po' di tempo. Quando arriviamo al terzo o quarto mese, il nostro sistema nervoso, che era già in ipersensibilità da molto tempo, ha iniziato al terzo mese, ok? 3 mesi, questo in base alla nuova letteratura scientifica che ci dice dopo 3-4 mesi il nostro sistema, i nostri sintomi possono essere considerati cronici. Ora la parola cronico non ti deve fuorviare perché la parola cronica è una parola negativa. Cronico semplicemente vuol dire persistente per 3 mesi. E a quel punto il sistema nervoso ha imparato a reagire così ed è rimasto in modalità molto efficiente in quella modalità, ok? Ipersensibile. Ovviamente i sintomi dopo 3 mesi, se non anche prima, iniziano a farti sentire ancora più in ansia, perché dici ho questi dolori, ho questi sintomi, non vanno via, sto provando una marea di terapie, perché ovviamente inizia a farti delle diagnosi e queste diagnosi, guarda caso, nella medicina convenzionale, quella meccanicistica, quella che prende dei fattori principalmente biologici, ti fa delle diagnosi ovviamente strutturali e ti dice che hai delle ernie, hai delle discopatie o hai delle scoliosi, ok? Ti dà delle diagnosi strutturali. Questo è un limite enorme perché queste diagnosi, se veritiere, ti avrebbero portato dei trattamenti che avrebbero dovuto risolvere quei problemi. Ma quello che succede è che queste diagnosi strutturali, nella maggior parte delle volte, sono errate. Errate non perché quello che trovano non esista, quello che trovano è veritiero, ci sono delle ernie, ci sono delle discopatie, ci sono delle scoliosi, ma questi problemi non sono le cause del dolore nociplastico o psicosomatico. Quindi tu cos'hai? Inizi a sentire più ansia, inizi a sentire paura, preoccupazione, tristezza, senso di colpa di essere ancora in stuck, bloccato o bloccata in questa situazione e non uscirne, perché non sai cosa arriva prima, se l'ansia o il dolore. E allora gli dici, sono io il problema, sono io il problema. Ecco che arriva di nuovo la pressione. Ecco che la tua personalità inizia a buttarti ancora più ansia,
a far tutto in modo perfetto. Vuol dire che più ansia, più preoccupazione arriva, più le tue diagnosi devono essere sempre più mirate a quello che non va di te. E in realtà questo ciclo può andare avanti all'infinito, perché è un ciclo vizioso, che queste emozioni producono delle reazioni chimiche e fisiche, vada bene che qua stiamo parlando ancora di emozioni, che rientrano e perpetuano i sintomi. I sintomi aumentano perché il nostro sistema nervoso capisce che quella è la soluzione per ovviare a repressioni, facendole telecapire dal corpo, e questa è la sua voce. La mente, se non può parlarti attraverso parole, ti parlerà attraverso il corpo. Se tu non riesci a capire che il corpo è un riflesso della mente, la mente cosa farà? Ti butterà ancora più sintomi. Il sistema nervoso è perfetto, in queste situazioni di dolori nociplastici è perfetto, non è danneggiato, per niente, è perfetto. E tu dirai, non sono tanto sicuro che io mi ritrovo nella situazione psicosomatica. Ok, bene, per uscire infatti da questo ciclo è uno, capire che esistono queste problematiche nella maggior parte dei dolori cronici, a meno che tu non abbia delle infezioni, dei tumori, delle malattie autoimmuni, che anche queste possono essere create dalla psiche, ma evitiamo questa zona. E semplicemente il dolore alla schiena, semplicemente il dolore cervicale, hai fatto delle diagnosi, hai fatto dei trattamenti, non hai risolto. Bene, come si esce da qua? Si esce, soluzione, andando, uno, ad avere una diagnosi non strutturale solamente, ma una diagnosi biopsicosociale che prende in considerazione cosa hai nel corpo, uno, come pensi, quindi la tua storia psicologica, la tua situazione sociale, il tuo environment, dove vivi, le persone che ti stanno accanto influenzano appunto il tuo dolore. Quindi ci sono dei criteri che Howard Schubiner, un dottore molto molto importante nella medicina mind-body, nella medicina psicosomatica, nella medicina quindi di questi dolori cronici persistenti, nociplastici, ha inventato questi criteri, ha ideato questi criteri, FIT, che questi criteri sono criteri che ti fanno capire se la tua problematica è psicosomatica. Vada bene, nuovamente, psicosomatica non vuol dire che hai un problema psicologico. Vuol dire semplicemente che i tuoi sintomi sono creati o perpetuati da un sistema nervoso centrale. Quindi non devi necessariamente andare dallo psicologo per stare bene. Se capisci cosa ti sto dicendo qua, hai fatto il 90% del lavoro. Capire, però senza mettere in pratica queste cose, cioè quello che ti sto per dire, non serve assolutamente a niente. Spenderai migliaia di euro, come li hai già spesi fino ad oggi, per rincorrere diagnosi strutturali che danno solo terapie momentanee che non ti portano al reale problema. Il reale problema sta nella mente. Il reale problema sta in questo contenitore che abbiamo all'interno della nostra mente che è arrivato al limite e quindi dobbiamo fare scendere questo contenitore, questa lava del vulcano deve diminuire perché sta esplodendo ed è esploso già. Cosa quindi fare? Uno, capire che ti trovi in una situazione di dolori psicosomatici, che i tuoi dolori non sono reali, non sono creati da ernie, perché le ernie non creano dolori, ok? Le ernie non creano dolori, il problema delle ernie si risolve in 3 mesi, nella maggior parte dei casi, a meno che non ci siano delle complicazioni. L'ernia ce l'avrai probabilmente prima del trattamento e dopo il trattamento che fai con noi o che fai da solo con queste soluzioni che ti do. L'ernia c'è prima, l'ernia c'è dopo, la discopatia c'è prima, la discopatia c'è dopo. Cosa cambia? Il sintomo. Quindi non è il problema la struttura del tuo corpo, a meno che non ci sono stati degli incidenti stradali. Allora ha toccato il midollo, hai delle disfunzioni a livello di riflessi,
riflessi degli arti, inizi ad avere delle complicazioni molto molto importanti di equilibrio, per esempio, che anche lì uno può dire, ah, io ho vertigini, vuoi vedere che magari anch'io sono in queste complicazioni non psicosomatiche? No, in realtà ci sono una marea di sintomi che posso elencarti, e sono più di 40 di sintomi che rientrano nella sindrome mind-body, ok? Come il dottor Sarno diceva, la sindrome mind-body o TMS, Tension Myoneural Syndrome, mioneurale, ok? Quindi non è solo nei muscoli, ma anche nei nervi. Quindi tutte quelle diagnosi di, come le possiamo chiamare, di nevralgie, sono in realtà la maggior parte in questa situazione. Nevralgie quindi dati da infiammazioni create da un sistema nervoso ipersensibile, dove per tutta la vita tu puoi rincorrere il corpo, ad aggiustare il corpo, ma la tua mente continuerà ad andare su. Perché questa ansia, questa paura, questa preoccupazione può essere relativa ai sintomi, ma può essere anche qualcos'altro. La maggior parte delle persone che sento mi dicono, io non ho problemi nella mia vita, io ho problemi perché i sintomi sono arrivati. Ma i sintomi non arrivano a caso, i sintomi arrivano per qualcos'altro che c'è stato prima, e può essere stato un incidente, può essere. Quindi non ho detto che ti devi ritrovare per forza in questa situazione dove hai accumulato, ma questi sintomi, una volta esplosi e hai una tua reazione di preoccupazione, stai aumentando questo serbatoio. Quindi dobbiamo lavorare su questa cosa, sulla reazione che abbiamo ai nostri sintomi oggi. Quindi tu dirai, ma io non ce la faccio, appena i sintomi vanno su, ho ansia. Bene, come stai reagendo all'ansia? Quando reagisci ai primi 3-4 secondi e senti quest'ansia, cosa pensi? Stai pensando in modo catastrofico, che la tua problematica non andrà più via, ma io ti chiederò quali basi, quali fatti hai per credere quella cosa. E tu mi dirai, ma in realtà non ho tanti fatti, perché ho già fatto la diagnosi con FIT, Functional Inconsistent Trigger. So che le mie ernie, tutti i miei trattamenti fisici o farmacologici non hanno risolto. Bene, allora hai tutta la parte qui che ti sta dicendo che il tuo dolore è psicosomatico e non lo vuoi credere. Questa credenza, queste credenze che tu limitanti ti portano ad avere ancora più ansia, perché pensi che ci sia sempre qualcos'altro. Pensi che la tua cervicalgia, il tuo dolore alla schiena te lo troverai, te lo porterai per tutta la vita. Ma non è vero, non hai fatti per dire questo, giusto? Quindi queste ansie sono paure di un futuro che non esiste. Quindi sono fatti che non esistono. Le paure, le preoccupazioni, la tristezza possono arrivare anche non solo per i sintomi, per qualcos'altro della tua vita. Ora lì potrai decidere se accettare queste preoccupazioni, queste paure, o reagire uscendo da questo ciclo e portandoti dei pensieri positivi, dei pensieri che ti dicono, ok, io ho capito che sono in questo giro, cosa posso fare? Una delle soluzioni che noi diamo insieme al mio team è quella di abbassare questa riserva di emozioni represse. Questo è il primo step, anzi il primo step è capire tutto questo procedimento. Il secondo step è che la maggior parte non lo fa, semplicemente perché non riesce a internalizzare questa cosa e portare dell'azione che gli libera da questo problema. Portare giù questa repressione attraverso la scrittura espressiva. Esempio, scrittura espressiva, scrittura di emozioni. Il journal speak di Nicole Sachs. La scrittura espressiva vuol dire semplicemente buttare, vomitare parole su un foglio attraverso appunto queste ansie, queste paure, queste preoccupazioni, senza farti sconti. Ora, nel mio YouTube trovi come si fa la scrittura espressiva, basta che scrivi Dottor Alessio Veneziano, scrittura espressiva, e ti usciranno dei video. Quello è uno delle situazioni, è una delle terapie, okay? Non è l'unica, non sono le uniche tecniche.
Le tecniche da sole non funzionano se il tuo mindset rimane ancora di scarsità. Il tuo mindset deve cambiare prima o cambia nel durante tu fai queste tecniche. È veramente frustrante da parte mia vedere persone che sono ancora incollate a quel mindset negativo perché si sono fatte influenzare da anni da diagnosi strutturali errate. Perché se io penso a diversi pazienti che mi hanno detto io ho nevralgia occipitale, va bene, è un nome, ok, non è una frattura, non è un'infezione, non è una malattia autoimmune, quindi non è un tumore, quindi non è una malattia grave, quindi in fin di vita, quindi cosa possiamo fare? Hai provato già farmaci, hai provato già terapie farmacologiche o strumentali, non hai risolto, cosa vuoi fare? E allora cosa vogliamo fare? Ora, scusami se parlo così perché sono anni che vado avanti con le stesse, diciamo, a dire le stesse cose, però è giusto che se non vengono internalizzate queste affermazioni, tu rimarrai stabile, stuck, bloccata in questo ciclo. Io non voglio che le persone rimangano bloccate in questo ciclo, perché io sono rimasto bloccato in questo ciclo e mi faceva male. Ora, vedere queste altre persone che sono bloccate al di fuori mi fa lo stesso male. Io però posso solo dare delle informazioni. A te la scelta su cosa fare dopo. La scelta su cosa fare dopo è lavorare su queste emozioni represse. Bada bene che la psicologia da sola mirata alla mente e basta non ha senso. Deve essere una psicologia basata sui sintomi corporei, facendoti capire questa connessione tra mente e corpo. Perché tu mi potrai dire che hai fatto già 10 anni di psicoterapia e non hai risolto. Quella particolare psicoterapia non era rivolta al corpo. Ci sono varie fisioterapie che si possono fare. Questa è fisioterapia della mente. Ora, tu potrai fare una fisioterapia mirata al corpo, anch'esso non ne risolverebbe il problema, perché andresti sulla postura, sul rafforzo muscolare, che non dico che non bisogna farlo assolutamente, non è che ti porta indietro, ma quella credenza non è quella giusta. La credenza deve essere mirata alla mente, che è la mente che crea tutto questo giro. Quindi tu vuoi bloccare questo ciclo attraverso, primo step, diagnosi di Mind Body Syndrome, ovvero dolore nociplastico, e ad avere la certezza, ma nel 90 o 100% di avere la certezza che non ti trovi in una situazione strutturale. Come fai ad averla? Escludendo prima questo, escludendo queste problematiche gravi. È escluso anche quello perché le terapie che hanno mirato a quella causa che secondo loro medici ti hanno detto che era il problema, non ha funzionato. Centrando quindi l'obiettivo e la causa, non hai centrato una diagnosi. Quindi la diagnosi deve essere quell'altra, l'ultima, la parte psicosomatica, e qua andiamo a includere attraverso questi criteri. A quel punto il tuo stile di vita deve drammaticamente cambiare, la tua credenza deve drammaticamente cambiare. Da stasera stesso, quando inizi a sentire ansia, pura preoccupazione, chiediti: ho dei fatti che mi dicono che questo che io sento è vero? Ho dei fatti che mi dicono che questa paura del mio corpo è perché io sono bloccata attraverso scoliosi, discopatie, ernie? Oppure c'è qualcos'altro? E aprirti alla possibilità che c'è quel qualcos'altro anche solo. Non ti dico di cambiare totalmente domani, ti sto dicendo di aprirti la mente a qualcosa di nuovo. Aprendoti qualcosa di nuovo, la tua reazione ai sintomi deve calare, perché non puoi rimanere sempre in ansia se sai che il tuo problema non è corporeo. Quindi inizia a muoverti di più, e iniziando a muoverti di più inizialmente sentirai più sintomi, ma il tuo mindset inizierà a pensare, tu inizierai a pensare: non mi potrò rompere, perché non è un problema fisico, è un problema di reazione del mio sistema nervoso che mi sta proteggendo da queste emozioni represse, che possono essere date dai sintomi stessi o da
situazioni esterne, ma noi sappiamo che il nostro centro della vita siamo noi, quello che abbiamo dentro. Non possiamo cambiare il nostro corpo se non cambiamo quello che abbiamo dentro. Spero che tutto questo abbia senso. Gli strumenti, ti ho detto, della scrittura espressiva, ci sono vari strumenti. Il Neurobalance, che è una metodologia che ho creato io, ci sono degli step da seguire, ok? Noi seguiamo questi step con i nostri pazienti, i nostri clienti insieme. Puoi farlo direttamente anche da solo o da sola. Sarà un po' più difficile, ma se metti in pratica questo che ti sto dicendo con gli strumenti e il cambio di mindset, a quel punto i sintomi andranno giù. Arriverai a dei giorni che non sentirai proprio nulla e ti chiederai cosa è successo, ma può essere che veramente questa cosa funzioni? Però avrai ancora l'ansia, una piccola ansia che domani torneranno i sintomi. Ma lavorando giorno dopo giorno, perché il nostro cervello è neuroplastico, è plastico. Il nostro cervello impara e cosa deve cambiare? Il nostro pensiero. Il nostro pensiero deve cambiare e quindi anche il nostro comportamento. Ora, io spero che il tuo pensiero è cambiato con questo che ti ho detto. Se da stasera in poi però il tuo comportamento va dentro a scegliere, perché sono scelte, di reazione all'ansia, alla paura, alla preoccupazione, alla tristezza, se tu reagisci volontariamente a queste emozioni, non fai altro che portare il tuo vulcano sempre in modalità di allarme. Non ho detto che questo funzionerà in 2 giorni, in 2 mesi. Ci sono persone che anche seguo, che sono al 4º mese e continuano a non internalizzare che la loro problematica è sulla reazione dei sintomi, non sul corpo. Quindi ogni volta che sentono dei sintomi corporei che non vanno bene, iniziano ad andare in ansia e iniziano a perpetuare gli stessi sintomi. Bisogna uscirne perché tu hai dei fatti che questo non è quello che sta succedendo, il tuo corpo è ok, è il tuo sistema nervoso che ne è ipersensibile. Più facile da dire che da fare, lo so, ma lo puoi fare tu, come l'hanno fatto centinaia di persone che oggi stanno meglio, se non totalmente senza sintomi. Ok? Se hai delle domande scrivimi nei commenti, soprattutto su quale diagnosi ti hanno fatto che ti fanno credere che tu hai una problematica strutturale, e fatti questi criteri, questa autovalutazione, perché trovi il link in descrizione, se ti trovi in una situazione nociplastica o psicosomatica. Una volta che sei arrivato a quella, diciamo, apertura mentale, esegui gli strumenti che ci sono nel mio YouTube, oppure fatti seguire da noi, ma ti devi candidare, perché noi abbiamo pochissimi posti e quei pochissimi posti li riserviamo a persone che sono in linea con i nostri obiettivi, quindi non possiamo prendere tutti. Puoi candidarti comunque e capire se il nostro percorso può fare al caso tuo, ok? Io sono di nuovo Alessio Veneziano, ci vediamo al prossimo video e ti lascio qui sopra in alto a destra un video che potrebbe portarti alla soluzione ancora più velocemente. Ciao e a presto!